Chi può tra queste oasi di rimpianto dice il suo verso e giura devozione Colui che ascolta si ferma o torna indietro ma non c'è niente di nuovo che si oppone Tra me questi lamenti di sciamai restano lì come impaurite oppure assorte Le maschere dai cuovi rinuttanti e i carri degli achei pronti alla morte